Larga e bravo Toro Guarda di qua anche Sì, tira Tira il gol Ma 10 partite dell'anno Tira Ma che azione che aveva fatto Che cosa ha fatto Cosa ha fatto Una azione pericolosa Sulla fascia Sulla fascia a centrocampo Azione pericolosa Dai, vai bravo Guarda Magliadini Questa è la munizione ancora Vorrei rivedere la colazione Però hai rischiato In qualsiasi caso Perché aveva schifo Ha fatto una cappellata Della Madonna Quelli sono Miracoli non se ne possono fare Veloce Ma danna sta palla Tre ore E sono già posto La sua posizione Cioè, dai, la possibilità Pure all'attaccante Di andare in difesa Madonna Ma sta partita È un'agonia Oh Mamma Sempre fermi Ogni seconda Portatemi fuori Tutti e due Varela è fuori Giochiamo 10 contro 10 Dai Basta Eh, perché adesso Perdiamo due minuti Mamma mia Ma non si gioca mai Non si gioca mai Bravissimo Vai Toro Ok Dai Achim Per Dio Corri Mettila sta cazzo di freccia Eccolo Eccolo lì Va fanculo Va È sorpassato E vai Ramos Meno male Vai Ha messo la freccia L'ha sorpassato Ha fatto la pre-portiere Secondo me Si aspettava Sul suo angolo devi chiudere Ma si aspettava sul secondo palo No, no, no A chi mi ha fatto bene Benissimo Che è una papera Su un secondo palo Se l'aspettava Guardalo Riguardalo bene Può darsi che mi fai io Però io quando vedo arrivare Il buono di qua Ma tu dove te l'aspetti Te la tira sul primo o sul secondo palo Eh, un cazzo Papà 9 volte su 10 Te la tirano sul primo Te l'aspetti sul secondo palo E lui se l'aspettava Allora, come si dice Vai, Sensi, dalla Ok Forse è buona Forse è buona Vai, di là A Kimi che c'è Kimi Ancora che c'è Kimi Dai Buona Vai, tira, Sensi Ma che centrale tiri Ma sei un pollo Fuori gioco Era fuori gioco prima Ha fatto giocare un quarto Eh, ma fanno tutti così Però era fuori gioco prima Sì Bravo Di là Vai, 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 vai Vai, Corasio Vai Non tirare, eh Grossa Ostia Caputana Siamo un po' in attacco Mano, rigore Ma che cazzo dai, rigore Dai, finisci Cazzo Eh Cioè non solo ti impacciamo i cadranacci Vuoi sempre pure il rigore Ma questa non è mano Le mani Non ne danno più A meno che è clamoroso Minch È largo papà Ma come fai a dire Ma non le danno più Eh, non le danno più Eh, va bene Guarda, guarda Si allarga proprio Eh, allora perché non te lo danno Ma perché sta guardando adesso Ma va Poi dice lontano Non è un metro Ma va Non sta guardando più Porca troia La mano la sta spostando dietro Non lo danno Poi non puoi saltare con le mani così Dai Tutti i nostri si mettono con le mani dietro Perché questi sono così È così Rigore, dai È giusto A meno questo, cavolo Di lui qui c'è diretto Che stai aspettando Stai controllando Se ne avvano pure i piedi dentro Venuto è quasi lo stesso di Internapoli Angolino di qua Sulla sinistra Pronto Lucacchi Massettini Sì Sì Eeeh Goal Però ogni partita Quando serve ci danno l'aiuto Top Rigorino Era super rigore Dai Non era rigore Ma come fai a non essere rigore Dai Come quello della settimana scorsa E di chi? Chi è che aveva fatto rigore? Guarda come quello della settimana Come quello della settimana Come quello della settimana È un rigore infatti È un rigore Oh signora abbiamo preso il gollo stesso Abbiamo preso il gollo stesso Ha sbagliato Andana 2-1